Dunque, nella nuova interfaccia di Blogger sono state portate diverse modifiche per quanto riguarda la gestione delle etichette. Questo, secondo me, ha reso la cosa un po' più complicata invece di semplificarla. Comunque, vediamo, cerchiamo di vedere le cose essenziali. Primo punto, ci sono due pulsanti, questo che serve per aggiungere una etichetta a uno o più post selezionati e questo per visualizzare tutti i post con quella data etichetta. Prendiamo in esame il primo caso. Per esempio, vogliamo aggiungere l'etichetta, per esempio un'etichetta qualsiasi a questi tre post. Andiamo qua, nuova etichetta, diciamo un nome di fantasia, diciamo appunto fantasia. Andiamo su ok. Questi tre post avranno anche la nuova etichetta fantasia, come vedete. Primo punto. Secondo punto, come si fa a togliere una etichetta da un gruppo di post? Innanzitutto bisogna trovarla questa etichetta da quest'altra parte. Andiamo su fantasia, selezioniamo tutti i post con fantasia, poi andiamo, anzi, qui vedete, aggiungi o rimuovi l'etichetta fantasia, clicchiamo. E non ci sarà più nessun post con l'etichetta fantasia. Ritorniamo su tutte le etichette. Guardiamo adesso un ultimo caso, quello di sostituire un'etichetta con un'altra. Per esempio, prendiamo che vogliamo sostituire l'etichetta prova con blogger. Anzitutto dobbiamo trovare, eccola qua, questa è l'etichetta prova. Dunque, per cambiare l'etichetta prova con un'altra, andiamo qua, aggiungiamo, che so, l'etichetta blogger c'è in tutti, vabbè. Mettiamoci codice, quindi l'etichetta codice sarà stata aggiunta a tutti gli articoli con l'etichetta prova. Adesso dobbiamo eliminare l'etichetta prova da tutti questi post. Beh, ritorniamo su tutte le etichette, poi ritorniamo su prova. Adesso ritorniamo qua, andiamo su prova, dopo aver selezionato tutti, e sarà eliminata. È importante il passaggio da, bisogna andare prima su tutte le etichette, prima di fare il cambiamento, perché se non si va su tutte le etichette non funziona, non ho capito la ragione. Comunque, credo di essere stato abbastanza chiaro. Alla prossima.